Le sezioni header e footer sono elementi molto importanti perché aiutano l'utente a navigare facilmente il sito web. Per questo motivo sono presenti in tutte le pagine. Inoltre, quando aggiungi un elemento all'interno dell'header e del footer verrà duplicato in automatico in tutte le pagine. Per modificare le dimensioni dell'header, clicca sulla barra verde sotto l'header e tieni premuto per alzarlo o abbassarlo. Trascina verso l'alto o verso il basso l'header per diminuire o aumentare la dimensione. Per fissare la posizione dell'header, clicca sulla freccia della barra verde sotto l'header e clicca su Fissa posizione. In questo modo potrai mostrare l'header quando un utente naviga la pagina nella parte inferiore. Per nascondere l'header in una pagina, clicca sulla freccia della barra verde e clicca su Nascondi. Per modificare la dimensione del footer, clicca sulla barra verde del footer e tieni premuto per alzarlo o abbassarlo. Trascina verso l'alto o verso il basso il footer per aumentare o diminuire la dimensione. Per nascondere il footer in una pagina, clicca sulla freccia della barra verde e clicca su Nascondi.